Con Glam Vision La prima corsa straordinaria si ferma proprio alla galleria. Il personale di sicurezza non era stato avvisato, ma la provincia. Nessun equivoco, ma scrupoloso presidio di sicurezza. C'è il bando per il progetto di fattibilità per il nuovo polo ospedaliero universitario di Trento, una gara da 37 milioni di euro per avviare l'iter. Orari di apertura ridotti, meno coperti, doppi turni di lavoro per i titolari, così bar e ristoranti si preparano alle domeniche verso il Natale, con il personale ridotto all'osso. Da storica panetteria a negozio multiservizio, Sosi festeggia a Trento un secolo di storia, per i cittadini un filone di pane lungo 200 metri. Per la prima volta il forte di Castelvedro apre le porte al pubblico. Abbandonato e chiuso da decenni, l'Ecomuseo dell'Argentario rilancia un patrimonio storico.